Ciao, benvenuto su Storie di Tradimento. Prima di iniziare, apprezzerei davvero se ti iscrivessi al mio canale, mettessi mi piace al video e lasciassi un commento qui sotto. Questi semplici click significherebbero molto per il futuro di questo canale e ricompenserebbero davvero lo sforzo che faccio ogni giorno. Ora, senza ulteriori indugi, iniziamo. La luce della veranda era spenta quando sono arrivato nel vialetto. Il mio cuore batteva forte nel petto, un misto di stanchezza e crescente frustrazione che stringeva i miei muscoli. Questo non era più insolito. Emma era stata distante per mesi, usava scuse 1001 notte con gli amici e un muro di segretezza che mi teneva costantemente in allerta. Sono entrato in casa e il silenzio mi ha accolto come un vecchio avversario. Il lieve profumo del suo profumo preferito aleggiava nell'aria, ma lei non c'era da vedere. Una tazza di caffè mezza vuota giaceva abbandonata sul bancone della cucina, con il rossetto sbavato sul bordo. «Emma!» La mia voce riecheggiava nelle stanze vuote senza alcuna risposta. Mi sono diretto verso il soggiorno, dove il bagliore dello schermo del suo telefono illuminava il divano. Mi sono bloccato quando una notifica di messaggio è apparsa sullo schermo. «Non vedo l'ora di rivederti stasera». È stato incredibile. Il respiro mi si è fermato e le mie mani si sono chiuse in pugni mentre una raffica di emozioni mi travolgeva. Rabbia, tradimento, ma soprattutto una determinata risolutezza gelida. Non era il primo segnale. Nell'ultimo anno avevo notato il suo distacco, il divario crescente tra noi. Ogni volta che cercavo di colmarlo, lei mi respingeva, promettendo che era solo stress da lavoro o bisogno di spazio. Ma questa volta era innegabile. Ho preso il suo telefono e ho scorrendo i messaggi. Ogni parola era come un coltello che penetrava più a fondo nel mio petto. Chris era il suo nome. Le conversazioni erano civettuole, cariche di significati nascosti e tracce di tradimento. Il messaggio finale era il peggiore. «Ci vediamo al Golden Vine stasera. Non vedo l'ora di stringerti di nuovo». La mia visione si è offuscata mentre la verità si stabiliva. Non era uscita con gli amici, era con lui. Mi sono seduto, la mente che correva. Per anni ero stato la costante nella sua vita, colui che sosteneva i suoi sogni, che stava al suo fianco in ogni tempesta. E ora lei aveva gettato tutto via. Ma non avrei permesso che lei mi distruggesse, non senza conseguenze. Il seme di un piano iniziava a radicarsi. Non sarei semplicemente andato via. Se voleva scommettere sulla nostra vita, avrebbe imparato nel modo più duro che alcune perdite sono irreversibili. Ho preso la pila di documenti che avevo preparato per mesi, i documenti di divorzio. Accanto a loro c'era un registro dettagliato di ogni salvaguardia finanziaria che avevo messo in atto, assicurandomi che se questo giorno fosse mai arrivato, non sarei stato io a restare in rovina. Non si trattava più di salvare il nostro matrimonio, ma di salvare me stesso e di assicurarmi che lei comprendesse esattamente cosa avesse perso. Ho trascorso il resto della notte in un turbine di azioni, alimentato dall'adrenalina e da una rabbia fredda e latente. Non potevo permettere che le emozioni offuscassero il mio giudizio. Tutto doveva essere meticoloso, calcolato e irrevocabile. Se aveva deciso che io non valevo la sua lealtà, allora avrebbe dovuto affrontare il peso di quella decisione. Il primo passo è stato semplice. Ho lasciato i documenti di divorzio sul bancone della cucina, accanto a una scatola di velluto contenente il suo anello di fidanzamento. Sotto di essi ho posato una lettera scritta a mano. Ogni parola era deliberata, riflettendo il dolore della mia realizzazione, mentre chiariva che non ero più disposto a essere una vittima del suo inganno. Emma, per anni ti ho amato più di quanto le parole possano descrivere. Ho creduto in te, ti sono stato vicino e ho sperato che avresti scelto noi rispetto alle distrazioni effimere. Ma l'amore non basta senza rispetto e impegno, e le tue azioni mi hanno mostrato dove risiedono veramente le tue priorità. Non ti supplicherò di cambiare. Se vuoi una vita con me, saprai dove trovarmi. Ti aspetterò al Pinewood Suites, stanza 304, fino alle 5 del pomeriggio di questo venerdì. Se non verrai, capirò che abbiamo finito. I documenti sono finali. Pensa attentamente prima di fare la tua scelta. Dopo aver posizionato la nota dove non poteva mancarla, ho preso i prossimi passi per assicurare il mio futuro.
Le salvaguardie finanziarie che avevo implementato nei mesi precedenti sono state attivate, conti comuni chiusi, beni trasferiti in conti intoccabili e ho cancellato ogni abbonamento e pagamento condiviso legato al mio nome. Se lei voleva libertà, gliela avrei data, ma non a mie spese. La mattina seguente ero sistemato al Pinewood Suites. Il peso delle mie azioni si stabiliva su di me nonostante tutto, una parte di me sperava ancora che lei venisse. Le avevo lasciato la scelta di incontrarmi a metà strada, anche dopo il suo tradimento. Ma con il passare delle ore, la mia speranza si è affievolita. Il venerdì è arrivato e l'orologio nella mia stanza d'hotel sembrava muoversi più lentamente con ogni secondo che passava. Alle 4:30 del pomeriggio mi sono seduto vicino alla finestra, fissando la strada sottostante. Sarebbe stata in arrivo? Gli importava abbastanza da provare? Alle 5:30 era chiaro che non sarebbe venuta. Mi sono alzato, ogni emozione bollente in superficie: rabbia, tristezza e infine risolutezza. Aveva preso la sua decisione. Ora era il momento per me di andare avanti senza di lei. Sono uscito dall'hotel e sono tornato nella nostra ormai vuota casa. Il silenzio era assordante, ma non mi disturbava. Non sarei rimasto lì. L'agente immobiliare era già pronto e la casa sarebbe stata messa in vendita entro pochi giorni. Quando Emma è finalmente tornata a casa quella sera, la realtà delle sue scelte l'ha colpita. Ha chiamato il mio nome con voce intrisa di irritazione e confusione. Poi ha visto la lettera, i documenti e gli spazi vuoti dove una volta erano i miei averi. L'ho osservata dalla mia auto parcheggiata in fondo alla strada, aspettando di vedere la sua reazione. La luce della cucina si è accesa e l'ho immaginata leggere le mie parole, la verità che affondava dentro di lei. Ha accartocciato la lettera nella mano, le spalle tese per la rabbia o l'incredulità. Non riuscivo a capire quale. Sono andato via, lasciandola ad affrontare il silenzio della vita che aveva scelto. Le settimane successive sono state un turbine. Le procedure di divorzio sono iniziate immediatamente e la mia avvocata, Sara, è stata implacabile. Ogni salvaguardia che avevo messo in atto era a tenuta d'aria, lasciando Emma con poco da contestare. Durante la nostra prima comparizione in tribunale ha cercato di dipingersi come una vittima, affermando di essere sopraffatta e di aver bisogno di fuggire dalla nostra vita di routine. Ma Sara ha smontato i suoi argomenti con precisione, presentando prove della sua infedeltà e irresponsabilità finanziaria. Ricevute d'albergo, messaggi dal suo telefono e persino testimonianze hanno dipinto un quadro inconfutabile del suo tradimento. L'avvocato di Emma ha cercato di contestare l'ammissibilità di alcune delle prove, ma non è servito a nulla. Ho visto la realizzazione affiorare sul suo volto mentre il giudice ascoltava gli argomenti di Sara. Per la prima volta mi ha guardato con qualcosa di diverso dalla sfida. Era rimorso, senso di colpa, non importava. Mentre le battaglie legali si svolgevano, ho iniziato a ricostruire la mia vita. Mi sono trasferito in un nuovo appartamento più vicino alla città, concentrandomi sulla mia carriera e riconnettendomi con amici che avevo trascurato durante il matrimonio. Ogni passo avanti sembrava come liberarmi di uno strato di dolore, lasciandomi più leggero e più forte. Nel frattempo, la vita di Emma sembrava precipitare. Gli amici comuni si erano allontanati da lei e i sussurri delle sue scelte la seguivano ovunque. Cercava di mantenere le apparenze al lavoro, ma le crepe erano visibili. Una sera, mesi dopo che il divorzio era stato finalizzato, l'ho incontrata in una caffetteria. Sembrava diversa. La donna sicura e vibrante che avevo amato una volta ora sembrava stanca. I suoi occhi portavano un peso che non riuscivo a ignorare. «Luke!» ha detto dolcemente, la sua voce priva della solita scintilla. Ho annuito, mantenendo la mia risposta concisa. Emma esitava, come se cercasse le parole giuste. «Volevo solo dirti che mi dispiace per tutto». L'ho studiata per un momento, considerando le sue scuse. Una parte di me voleva scagliarsi contro di lei per ricordarle tutto ciò che aveva fatto, ma un'altra parte, quella che finalmente era andata avanti, ha semplicemente annuito. «Spero che tu possa trovare ciò che cerchi», ho detto, la mia voce ferma mentre mi allontanavo. Ho sentito un senso travolgente di chiusura. Lei aveva fatto le sue scelte e io
avevo fatto le mie. I giorni si sono trasformati in settimane e la vita ha iniziato a sembrare di nuovo normale, anche se le ferite del tradimento avevano lasciato cicatrici permanenti. Ho canalizzato la mia energia nel lavoro, dedicandomi a lunghe ore e progetti ambiziosi. La distrazione era benvenuta, ma non si trattava solo di restare occupato, ma di costruire una nuova vita per me stesso. Eppure, anche mentre andavo avanti, c'erano momenti in cui i ricordi tornavano. Le sere tranquille a volte portavano flash di risate di Emma, il calore che avevamo condiviso e le promesse che avevamo fatto. Era come fissare una casa che un tempo chiamavi casa, ora ridotta a macerie. Ma dovevo ricordarmi che Emma non era la donna che pensavo di conoscere. Il tradimento non era stato un errore o una svista nel giudizio, era stata una scelta che ha fatto ripetutamente. Ogni decisione di mentire, di dare priorità ai suoi desideri egoistici sopra il nostro matrimonio, era un altro chiodo nel coperchio della nostra relazione. Un pomeriggio, mentre sistemavo alcune vecchie scatole, mi sono imbattuto in una collezione di foto dei nostri primi anni insieme. Una versione più giovane di me stesso sorrideva accanto a Emma mentre eravamo in piedi sul bordo di una scogliera durante un viaggio su strada. Ricordavo vividamente quel giorno, il modo in cui mi prendeva in giro per la mia paura delle altezze, il modo in cui le sue risate risuonavano attraverso il canyon. In quel momento ho capito quanto avevo romanticizzato quei ricordi, quanto ero stato cieco alle crepe che esistevano anche allora. Emma era sempre stata irrequieta, alla ricerca di emozioni e di approvazione in modi che mi facevano fatica a tenere il passo. Pensavo di poter essere il suo ancoraggio, ma lei cercava un tipo diverso di fuga. Mentre riponevo le foto nella scatola, sentivo qualcosa cambiare dentro di me, una liberazione. Quei momenti non erano più catene che mi trattenevano, erano semplicemente echi di una vita passata, una vita che non definiva più chi ero. Mesi dopo ho saputo tramite amici comuni che Emma stava lottando. Si era trasferita in un piccolo appartamento in città e si diceva che avesse problemi al lavoro. La sua una volta vivace vita sociale si era ridotta e sembrava persa. Una parte di me voleva sentirsi giustificata, gioire del fatto che le sue scelte l'avesse portata a questo, ma invece ho provato qualcosa di inaspettato: pietà. Aveva gettato via tutto ciò che avevamo costruito insieme, solo per trovarsi più sola che mai. Un giorno ho ricevuto un'email da lei. L'oggetto era semplice: mi dispiace. Ho esitato se aprirla, volevo darle la soddisfazione di sapere che avevo letto le sue parole, ma la curiosità ha prevalso e ho cliccato. Luke, so di non avere il diritto di chiedere il tuo perdono, ma ho bisogno che tu sappia quanto mi dispiace. Ho passato gli ultimi mesi a rivivere tutto nella mia testa e non riesco a credere quanto fossi stato cieco a quello che avevo. Sei sempre stato lì per me, sempre paziente, sempre amorevole, e io ho gettato tutto via. Non posso annullare il danno che ho causato, ma voglio che tu sappia che ora lo vedo. Vedo quanto ti ho ferito e mi odio per questo. Spero che tu possa trovare la felicità, anche se è senza di me. Te lo meriti più di chiunque altro che abbia mai conosciuto. Emma. Ho letto il messaggio 2 volte. Le mie emozioni erano un misto di rabbia, tristezza e chiusura. Aveva ragione, non meritava il perdono, ma in quel momento ho capito che non dovevo più portare il peso del suo tradimento. Non ho risposto, non c'era nulla da dire. Col tempo, il dolore per le azioni di Emma è svanito in sottofondo e ho iniziato a costruire una nuova versione di me stesso, una più forte e più sicura di sé. Gli amici spesso commentavano quanto sembrassi più felice e, per la prima volta in anni, mi sono sentito libero. Ho incontrato nuove persone, esplorato nuovi hobby e persino iniziato a considerare l'idea di uscire di nuovo, ma questa volta non cercavo di riempire un vuoto. Cercavo qualcuno che valorizzasse davvero la partnership, l'onestà e il rispetto. Una sera, mentre camminavo nel parco vicino al mio nuovo appartamento, ho sentito un senso di pace sopraffarmi. Il sole stava tramontando, gettando tonalità dorate nel cielo, e le risate dei bambini riempivano l'aria. Ho pensato a Emma, non con rabbia o rimorso, ma con gratitudine. Il suo tradimento era stata una lezione dolorosa, ma era anche stato un punto di svolta, un'opportunità per ricostruire la mia vita alle mie condizioni.
Per la prima volta ho realizzato che non stavo solo andando avanti, stavo migliorando. Con il passare dei mesi, la mia vita aveva subito una trasformazione silenziosa. Avevo riconquistato la mia felicità, ma non era la gioia superficiale e scintillante che Emma aveva sempre cercato. Era una contentezza più profonda e radicata. La mia carriera stava prosperando e mi ero circondato di persone che mi rispettavano e mi apprezzavano per quello che ero. Ma proprio quando pensavo di aver lasciato tutto alle spalle, un'onda del passato è tornata per mettere alla prova la mia determinazione. È iniziato con un messaggio da un numero sconosciuto. «Luke, ho bisogno di parlarti, è importante». Il numero era sconosciuto, ma sapevo immediatamente che era Emma. Ho fissato il messaggio, il cursore lampeggiante nel campo di testo dove potevo rispondere. La mia mente correva con possibilità. Cosa poteva ancora volere? Ora che il divorzio era finalizzato, i beni divisi e la polvere era ormai sedimentata, ho deciso di rispondere contro il mio miglior giudizio. «Di cosa hai bisogno?» ho scritto. La sua risposta è arrivata quasi immediatamente. «Possiamo incontrarci solo una volta? Ho bisogno di spiegarti qualcosa». Il mio primo istinto era di cancellare il messaggio e andare avanti, ma una curiosità insistente è rimasta. Dopo tutto quello che aveva fatto, non riuscivo a immaginare cosa potesse avere ancora da dire. Contro il mio miglior giudizio, ho accettato di incontrarla. Ci siamo incontrati in una piccola caffetteria alla periferia della città, un terreno neutro che nessuno dei due aveva frequentato prima. Quando sono arrivato, Emma era già lì, seduta a un tavolo vicino alla finestra. Sembrava diversa. La fiducia che una volta la definiva sembrava diminuita, sostituita da una stanchezza che incideva linee sul suo viso. «Luke!» ha detto dolcemente mentre mi avvicinavo, la sua voce priva della solita audacia che ricordavo. Ho annuito, prendendo posto di fronte a lei. «Hai detto che avevi bisogno di parlare». Ha esitato, le mani che si agitavano con la tazza di caffè davanti a sé. Per un momento ho pensato che potesse tirarsi indietro, ma poi ha preso un respiro profondo. «Ho fatto un disastro di tutto», ha iniziato, la sua voce tremante. «E non mi aspetto che tu mi perdoni, ma c'è qualcosa che non sai, e ho bisogno di dirtelo». Le sue parole mi hanno colto di sorpresa. Dopo tutto questo tempo, cosa poteva ancora non essere detto? «Vai avanti», ho detto, mantenendo un tono neutro. Emma ha ingoiato duramente, gli occhi che si riempivano di lacrime non versate. Pensavo di poter gestire tutto da sola, pensavo di non aver bisogno di nessuno, non di te, nessuno, ha detto. Ma mi sbagliavo e ora sto affrontando le conseguenze delle mie scelte. La sua voce si è incrinata e ha distolto lo sguardo, faticando a continuare. «Emma», ho detto, la mia pazienza che stava finendo. «Se vuoi che ti ascolti, devi arrivare al punto». Si è irrigidita, ma ha annuito. «Chris, l'uomo con cui ho tradito, non era chi pensavo che fosse. Mi ha usata, manipolata e mi ha lasciata quando ero al mio minimo. Ora sta cercando di rovinare quel poco che mi rimane. Minaccia di dire al mio capo della nostra relazione, di inviare messaggi e foto che distruggerebbero la mia carriera. Pensavo che forse tu potessi aiutarmi», ha detto, le sue parole sospese nell'aria, un misto strano di disperazione e speranza mal riposta. Mi sono appoggiato indietro nella sedia, lasciando che si calmasse. L'audacia era quasi ridicola dopo tutto quello che aveva fatto. Distruggere il nostro matrimonio, tradire la mia fiducia e scegliere i suoi desideri egoistici sopra la nostra vita insieme. Voleva che io la salvassi dalle conseguenze delle sue azioni. «Emma», ho detto, la mia voce fredda e misurata, «non sono più il tuo salvatore». Il suo viso si è accartocciato, le lacrime che aveva trattenuto finalmente fuoriuscivano. «Lo so, non lo merito», ha sussurrato, «ma non so a chi rivolgermi». Mi sono alzato, la sedia che strisciava sul pavimento. «Hai fatto le tue scelte e ora devi viverle. Non pulirò il tuo disastro». Per un momento ha alzato lo sguardo con qualcosa che non vedevo da anni. Un genuino rimorso. Ma era troppo tardi. Uscendo da quella caffetteria, ho provato un misto strano di emozioni. Sollievo, giustificazione e una tristezza persistente per la donna che Emma era diventata.
Aveva avuto ogni possibilità di cambiare, ogni opportunità di scegliere una strada migliore e le aveva sprecate tutte. Non sarei stato riportato nel suo caos. La mia vita era finalmente di nuovo mia e avevo intenzione di mantenerla così. Da quel momento in poi, Emma non era più un'ombra nella mia vita. Qualunque battaglia affrontasse era sua da combattere. Avevo costruito qualcosa di più forte, qualcosa di incrollabile, e nessun fantasma del passato avrebbe potuto portarmelo via. Questa era la mia seconda possibilità, una vita libera da bugie, tradimenti e lealtà mal riposte. E per la prima volta in anni ero veramente in pace. Hai mai affrontato una situazione simile nella tua vita? Raccontacelo nei commenti qui sotto e non dimenticare di mettere un like se ti è piaciuta la storia. Iscriviti al nostro canale per non perdere altri racconti emozionanti come questo.